Altro vino? Sta' attento! Perdonatemi, signore. Lasciaci, Podrick. Possiamo fare anche da soli. E il tuo nuovo scudiero? Mm-hmm. Piuttosto incauto. Personalmente, la cosa non mi pesa. Mm, è squisito. È di Dorne? Esatto, mio signore. Lo sapevo. Ottima cena, mio signore. Chiamami Tyrion, ti prego. Sarai abituato a cena del genere, ora che sei lord. Credo che assumerò il tuo cuoco. Dovrai passare sul mio cadavere. Ci sono stati dei problemi al bordello l'altra notte. Brutta storia, ma andava fatto. Sì, certo. Bisogna mantenere la pace. Solo non pensavo che uccidere neonati servisse allo scopo. Gli ordini sono ordini. Giusto. Soprattutto quelli della regina. Non ho mai detto fossero della regina. No, ma... Chi altri farebbe ammazzare i bastardi di Robert? Solo una donna gelosa. Conosci tua sorella meglio di me. Sai che si dice in giro sui miei fratelli, vero? Non ascolto certe voci. Questo ti fa onore. Ma le hai sentite, giusto? Immagino che siano in molti a pensare che i bastardi di Robert abbiano più diritto al trono dei miei nipoti. È Gioffre il mio re. Il resto non mi interessa. Apprezzo la tua lealtà. Dimmi, il massacro degli uomini di Ned Stark nella sala del trono. Vesti tu l'ordine? Sì. E lo rifarei. Quell'uomo era un traditore. Aveva cercato di corrompermi. Che sciocco. Doveva immaginare che lo eri già. Sei ubriaco. Non ti permetto di mettere in dubbio il mio onore. Non metto in dubbio il tuo onore, Lord Janus. Nel contesto all'esistenza... Non resterò qui a farmi insultare da te, nano. Nano? Avrei preferito Folletto. E sì, resterai esattamente dove sei. O dovrò usare le maniere forti. Intendo portare a termine il mio incarico come primo cavaliere. E vista la tua passata condotta, mi sentirei più al sicuro se tu lasciassi la città. Che cosa? I miei amici a corte non lo permetteranno. E' stata la regina con c'è. La regina reggente. E sei uno sciocco se credi che sia tua amica. Ascolteremo Geoffrey in proposito. No, scordatelo. C'è una nave per il forte orientale che ti sta aspettando. Purtroppo da lì dovrei recarti al castello nero a piedi. Spero che la barriera ti piaccia. Io l'ho trovata sorprendentemente bella. In un modo brutale e orrendamente scomodo, certo. Ti scorteranno i miei ragazzi. Le strade sono pericolose di notte. Sono i miei uomini. Arrestate questo tagliagone. Si chiama Bron. È il nuovo comandante della guardia cittadina. Ragazzi. Ve lo farò pagare. Ho amici molto potenti. È stato il re in persona a nominarmi l'ordio.